Appare intrigante già dal nome, la Valle delle Acque Morte a Monfumo. Si tratta di un sentiero naturalistico che consente di attraversare la parte più intima del paese, scivolando tra i valloni che siamo abituati a percorrere in auto o in bicicletta. Il punto di partenza è il centro del paese, dove è possibile parcheggiare a destra di Via Chiesa. Il sentiero scende lungo un fianco della collina fino a raggiungere un torrente, che probabilmente per via di una corrente poco forte e una pendenza relativamente bassa, scorre tanto lentamente da aver dato quel nome lugubre eppure affascinante alla valle. In un bel pomeriggio invernale, la zona limitrofa alle cosiddette acque morte appare divisa tra raggi di sole e fasce d'ombra, che consentono di vedere fenomeni contrastanti. Da un lato i ruscelli gelati e immobili e dall'altro un anticipo di primavera. Al contempo la valle alterna passaggi stretti nella boscaglia ombrosa ad ampie distensive vedute su sorprendenti praterie e snelle colline. Se nell'Alta Marca siamo abituati a colline impervie e coltivate da cima a fondo, in questo cuore selvaggio di Monfumo l'occhio corre su rotondità più dolci. Tutto il percorso è puntellato da piccoli ponticelli di legno, attraverso cui non è sempre necessario passare. Sono attraversamenti discreti che si rendono utili quando, dopo le piogge o il disgelo, la zona diventa troppo fangosa. La vegetazione, anche in inverno, appare colorata e varia. Anche se il protagonista rimane la flora autoctona, l'opera dell'uomo si vede nell'elegante disposizione degli ulivi, che abbelliscono il panorama senza però aggredirlo. Anche i residenti della Valle delle Acque Morte, come rapaci e piccoli mammiferi, ma a giudicare dalle impronte anche caprioli e cinghiali, sembrano apprezzare le sponde del ruscello. La camminata prosegue fino a inerpicarsi fino all'ultima collina, tra i filari di viti, e raggiungere via Longon. Da quel punto la valle si apre sia in una direzione che nell'altra, ed è piacevole specialmente al tramonto, quando l'orizzonte, dalla rocca di Asolo al profilo maestoso del massiccio del Monte Grappa, si screzia di arancio.